C'abbiamo un team, vanno al bicentro Si può darsi Abbiamo gente, abbiamo gente al bicentro dopo E qua anche un po' Ah si è il campo di sopravvimento Io quando vedo questi drop immagino il bicentro che si stacca e... Si? Si si Non è lo mio Nei paschi Ehh Eh un po' vecchio però Eh, non posso essere questi drop Però ho grande loot in realtà Eh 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 quello No non è male il loot, guarda Concentrato e un sacco di roba Guarda che siamo dall'altra parte della mappa Dai raga let's go Io la devo craftare a sto punto? Crafto Cioè visto che sia in qua Raga sono molto tentato Vi mollo... va bene ho deciso ragazzi Vi mollo un flatline con 160 punti qui Eeeh Caccetto Troppo grande longbow Ok Ok Eeeh vecchiooo Quale di te è il flat bro? No no c'ho carabinia Eh lascio dei... dei golpi Un momento Preferisci... preferisci a carabinia? No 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 Vengo flat come secondaria Nooo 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 Raga andiamo a Climatizer? Vi arrivo No ma possiamo andare anche a finire A fare quelli di epicentro Ok Andiamo Più vicino Facciamo batteri Due secondi Lato cazzo Probabilmente più Mi spese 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 Io Io Si sa che sono Giandali quelli di epicentro Non so Stammetto Non capito Sento spazio Sento spazio Accoli acolietto Sono spazio Lei è spazio epigia Un fragment Orgola ok questa è la crisi oltre a cavo visto negatività c'erano il primo primo arrestato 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 io andiamo se andiamo a ricordarci che il team di epicentro uscio la strada fra fuori magari erano bassi euro di epicentro il cilindro e non ha avanti attenzione colpi di avvertimento c'è ben cosa che ti mettono così prendo il top con te ovviamente io sono sotto per il top con te puntano so Hanno finito No no hanno finito Distrutto uno Lancio un 8 del D-Day Uno è qua dietro Bravo Distrutti completamente Abbiamo un blood ancora in casa Vai via Io vado Sto arrivando con T Lo vuole restare Restando Attiva C'è un blood in casa eh No arriva da me Da sopra l'altro team Da sopra Mi cura Vorrei sguppare la viola Eh ce l'ho io ce l'ho io la viola No ma l'hanno restato sul bagliaccio Ti spostiamo? No giochiamo qui giochiamo qui con il gas ora per il momento Sopra eh Gioco con il gas eh Gioco con il gas Destra destra Lo di Lo di distrutto completamente Uno fa il giro a sinistra eh Tardino dietro Di qua Blood craccato Blood a terra Arriba la bretta Arriba la bretta È qui Arriba l'obtain Arriba l'obtain solo 42 è blu Vengo con te su lock Craccato la bretta Vengo da te L'ultima L'ultima da me è flash Questa Grazie E io ho bisogno di Light Funziona Batteri come state messi Malissimo Male male Eh Posa? Anche io ne voglio Ho bisogno di colpi ciechi Tanti tanti colpi ciechi Eh non è stato male il mio flatline eh Tart C'è il mio long road Il cazzo di buttato Trovo Mesto So Cazzo Era un po' confuso di squadra Era C'è l'ultima epicentro Magari Ah no no È caduto il drop Ma non l'hanno ancora preso Mentre io ho fatto un devasto raga Questo Eh io Questo Bello Quello mi serve raga A bomba Se non vado da nessuna parte Oh C'è l'ho O se trovate Adicatore steso Cicchino Io prendo Grande troppe Eh raga Devo prendere per due Arrivo Cina cosa c'hai? Secondo la legge Perché c'ho il gatto che ponte? No Vabbè i gatti ogni tanto vomitano No No Cina Ma non è che stava salutando palle di pelo Va che è normale Sì palla di pelo Palla di pelo Allora è normale Vecchio Easy way Si pulisce lo stomaco No prendilo te Do zain oro Già Io ce l'ho già E dov'è? Quadro Grande drop Lo prendo? Prendo sì Anche il bot Tanto A me non serve un cazzo Siamo un po' grossini Siamo dei minchia raga Andiamo a Skyhook Oh ma nessun caricatore steso per Cicchino Ma perché io non gioco mai Cicchino Ok E quando lo gioco Non trovo mai la roca E quando non lo gioco Trovo tutto Caricatori oro Sua madre Mio nonno Con il cappello E il cilindro E il cilindro Minchia raga Sono tutti da soli Comunque 9 per 30 Siete Mancano 6 persone a rappello Cerco munizioni c'è chi? Oh grande caricatore viola Stavo per pingartelo grigio vecchio Vedo lei Non è soddisfacente le armi del jeep Canto Scusatemi Ok No Mi ordini Ce l'ho fatta Ma io soldevo col per due Per due per quattro soldevo Non l'avevamo lottato noi No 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 Non si stai prendendo No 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 Siamo dall'altra parte della mappa Siamo su King Sky Su Fini del mondo Denali no Gli oldiamo qua Tanto questa chiude sopra Skylook Se andiamo sul mid adesso Siamo good C'erano dei colpi da cieco Sgrumi dentro Ah Entriamo Skylook Sì di qua Beh ok Anch'io Denali no Uh Gente ti renda dietro Ti renda dietro Qui No Sgrumi No Sgrumi C'è gente anche da me Ve lo dico Che mi ha schermato Devo venire Ma vedi tu bro Eh dio boia Andiamo becco Andiamo becco Allora andiamo becco Entra vai tra Oh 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 Io forse ci muoio Tutti lo batti Andiamo a casa Andiamo a casa Qui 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 Andiamo qua sopra Vai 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 Andate via E che ce la fai Te sei sgrumi Cosa avrà eh 93 58 A2 Distrutta la braise Distrutta la mirata Devo farmi battere E' Vieni Gente da dietro top C'è Io ho il pick degli dei Io ho il pick degli dei Ah che fase di posizione ragazzi Non ho un altro No neanch'io Vieni qua da me Vieni sotto Vieno Ah ulta no Giampa no Arrivano col porta Uno è sopra Uno è sopra Uno è sopra È un attimo Distrutta quella sopra Distrutta quella sopra Prendono zippa eh Sì Sì Vieni fuori quando puoi Sì Dai finiscono appuntate a vivo Eh metti l'acqua Ho sbagliato un po' Sono ancora là dietro eh Distrutti uno flash No il pat è così no Era la dietro Ah Ah ditta ancora dietro Horizon pre No 98 flash Gli ho fatto che parlo Io non riesco a applicarli raga Questi c'è proprio Io li ho distrutti Non riesco a applicare dai No neanch'io Ma ci dobbiamo spostare? Eh sì Ma siringa Ce la avete Deve siringa raghi? Non vado a prenderla Atterra atterra Ho atterrato Eh L'Oreal c'hanno praticamente distrutta Vado Diciamo a chiedere l'octane Dov'è c'è? Eh l'altra è qua dietro L'altra è qua dietro Vengo con te Vengo con te Vengo con te Scrumi Io passo a destra Dai riprendiamo questi qua a destra Allora Ulto eh Vai Crackato pat Crackato horizon Crackato horizon Ah si è attoressato quello sotto Si è attoressato Si Niente niente Putta male Putta male Putta male Putta male Putta male Io diavolo ho devastati Peccato Non ho più battery eh Spostiamoci per la save Prima Stiamo qua Stiamo qua Arta se non si è autoressato quello No vecchio Era visto Denari no Denari comunque abbiamo Come si dice Abbiamo pushato Dagna Oh io casa eh Avete batteri per me? Ne ho una Me ne è rimasta una Da tutto questo cesso Ma giochiamo in questa casa qua La chiuda Possiamo andare anche più in Lì tipo Però quella è più brutta da tenere Questa è più bella Era quello che dovevamo 106 alla bright 55 flash Picca ancora 40 La caustic Vero dietro eh Ci ruotano dietro Giampano in testa eh Si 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 jumpano su di noi Ok 7 roto Attendo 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 Vado giù eh No no Eh ragazzi mi sto curando Ah l'autoressa L'autoressa Che munizio ne aveva? Eh non ho visto Aspetta dammi tempo che devo resettare Si? Ti ho detto dov'è? Si Si la vedo? E' una bungalore 110 Ma è da sola? Vado eh Può essere eh Non lo so se è da sola 110 armor rossa Rompo la porta sopra eh Vado dentro da... Vado dentro da sotto Chi ho? E' sceso da quanti pari Dove cazzo è andata? Qua è qua è qua è qua è qua è qua Eh è top è top Ma non so quanti Vedete la mia cu? Ho la toccato eh Fatta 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 La sua parte Ah batteria qua Ah a me mi serve dello staff Si Ah a me servirebbero E tieni No no vedi Mi ho preso i 26 Guarda che ho bisogno Mi ho coverato un attimo Dove sei? Vuoi una battery red? Eh si volentieri Faccio tre scudini qua Ma munizioni Pomp Eh io no tg Provate provate Eh andiamo a prendere building Vai Ah non ho preso il punto Su quella la Rotten in open Davanti a me Distrutti completamente Eh l'ha preso loro eh L'ha preso loro Dobbiamo giocare in open però vecchio Questi qua sono sopra già Ma se andiamo da sopra e facciamo il giro Esatto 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 Prendete balumba Lumba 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 C'abbiamo ancora tempo la sette deletto No non è vero Dobbiamo fare zitto No ma non ce la facciamo Non ce la facciamo No non ce la facciamo Però non ce la facciamo Sì giochiamo sotto Arrivo arrivo Siamo con di vita Sì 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 Vero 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 Non arrivo Dammi un attimo che metto le Devo mettere le Apri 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 Sgru No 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 Aspetta Non rompere la porta Oh no Ho nida Riusciamo a entrare eh Ora Non lo so Ce l'hai le trappe da mettere Occhio le trappe del caso qua Questa porta la blocco eh Io tengo questa Bravissimo Vai teniamo Teniamo questa Rompo un attimo La questa No vecchia Vado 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 Via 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 Ma no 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 dietro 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 A terra uno Bravo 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 Fammi fare suono Eh Watson 60 No Ti lasciamo Occhio che ha tutte le fence La Watson Vuole farmi E' sbappato Pulla tiren Pulla tiren Guarda io Guarda io Siete 2 di 1 Avete finito la mia bravi Sì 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 Vieni Andiamo eh Dimmi quando ci sei Ti scendi dalle scale Io scendo giù Vai 3 2 1 vai Non posso Dimmi che avete un rispondito Sì ce l'ho io Vai Piazzalo sopra No non posso Non posso metterlo adesso Perché guarda Vabbè Non c'è tempo Non c'è tempo Va allora andiamo Andiamo main fight Sono qua Mettetelo Di ulto eh Di ulto La Vrit scappa Facciamo top 2 Vrit a sinistra da me Fatta Top 2 Sono qua eh Uno in open 160 22 flash Cazzo Ancora Uno arriva da destra eh Ultano Rompi la ulti vecchio Basta Buon logro avanti eh Ma cosa mi ha fatto Eh No Bravi Questi prendevano il cazzo Se eravamo niente Maledetta La vuota ragazzi Che ho avuto Cazzo Peccato Tirare il mouse Un miliardo di volte Per Per Per